Vorrei salutare tutte le persone buone e quelli che apprezzano la mia arte in Italia. L'amore è sempre una meraviglia, ma quello reciproco sembra di essere una vera felicità. Sono contento di ricevere tutte queste emozioni da parte degli italiani. Io da sempre adoravo l'Italia, il suo popolo e l'Europa occidentale, che considero una vera culla della cultura per la civiltà. In base all'impero romano si è formato l'edificio europeo, grande e magnifico. È proprio quello che mi emoziona e che tocca la mia anima dal punto di vista estetico. Sono cresciuto con le musiche di Vivaldi e Rossini, di Donizetti e Verdi. Conosco a memoria, recito e canto numerose canzoni napoletane. Ogni sentiero a Roma, Venezia e Capri mi sembra familiare e non perdo la speranza di passeggiarli ancora. E certamente a volte subisco una specie di dolore dentro di me quando vedo come l'estetica e la cultura tradizionale dell'Italia che sperimentano cambiamenti. Ma è un altro discorso molto serio. Mentre qui vorrei parlare solo d'amore. Vi amo e vi voglio bene pensando al paese così bello come l'Italia. E dovrei ringraziarvi per il vostro atteggiamento buono nei miei confronti verso la mia immagine e la mia attività artistica. E a presto! Grazie a tutti!